Ripartiamo dalla voce, il podcast della Federazione Italiana Teatro Amatori. La magia delle voci. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stavi minos orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'intrata, giudica e manda secondo c'avvinghia. Dico che quando l'anima malnata gli vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte. Vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono e poi son giù volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto uffizio. Guarda com'entri di cui tu ti fide, non t'inganni l'ampiezza dell'intrare. E il duca mio a lui, perché pur gride? Non impedir lo suo fatale andare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Or incomincia alle dolenti note a farmisi sentire, or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta, se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal, che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. Intesi che così fatto tormento, enno dannati peccator carnali, che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne porta all'ali, nel freddo tempo, a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali, di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando l'orlai, facendo in aere di sé lunga riga, così vidio venir, traendo guai, ombre portate dalla detta briga. Perché dissi, maestro, chi son quelle genti che l'aura nera si castiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito fe licito in sua legge per torre il biasmo in che era condotta. E lei Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi è Cleopatras lussuriosa. Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo. Vedi Paris, Tristano, e più di 1000 ombre mostrommi e nominommi a dito, ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia ch'io ebbi il mio dottor udito nomar le donne antiche e cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. I cominciai. Poeta, volontieri parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri. Ed elli a me, vedrai quando saranno più presso a noi, e tu allor li priega che quello amor che mena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce. O anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate ferme al dolce nido, vegnon per l'aere, dal voler portate. Cotali uscir della schiera, ove dido, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, si tace. Sia della terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace co seguaci suoi. Amor,
car col gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende che a vita ci spense. Queste parole d'allor ci fuor porte. Quando intesi quell'anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse: che pense? Quando risposi cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo di dolci sospiri, e che e come concedette amore che conoscesti dubbiosi disiri? E quella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sal tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggiavamo un giorno per diletto di lancialotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso escer basciato da cotanto amante questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi basciò tutto tremante. Galeotto fu il libro chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirito questo mi disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men così come io morisse, e caddi come corpo morto cade.